Questa qua mi sta facendo la foto! Come ti fa la foto? Questa qua! E' questo qua! Dentro Vasco! Tu richiama? Si chiama il giallo, senta di qua, si chiama l'arancio. Giallo! Ehi, ciao Leo! Giallo! Ciao! Vai anticolle, il fiduco viene? Quato! E Dicko! Si sono Nicol cauti non sono chiuson! 법. периante,aniu! Scusate! Oh mi questo! drains in frigg problémari questo! Viv tenemos… Dav800! Siamo andati sulla seconda palle. Siamo andati sulla seconda palle.